Il mio braccio Il mio braccio Il mio braccio Ma su Youtube Fa anche un video Ma c'è anche qui Ma c'è anche qui, sono proprio stronzi Non c'è anche 4 Ma sono lì a fare i controlli E sono lì a fare i controlli Ma se ne frega Poi penso che il più grande loro può Lasciami aperto Forse la promenienza Guardano altrettanto Ma sono spittati No Io non faccio niente Ma c'è anche qui Hai un po' di calma Non faccio niente Guardano i calmi Sì Non faccio niente Grazie a tutti. Grazie a tutti.